È troppo salato. È troppo salato. Very. Molto. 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 Il tè è molto caldo. Il tè è molto caldo. Enough. Abbastanza. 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 Questo è abbastanza cibo. Questo è abbastanza cibo. Questo è abbastanza cibo. Appena. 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 I was just leaving. Stavo solo lasciando. Stavo solo lasciando. Stavo solo lasciando. Almost. Quasi. I almost ate. Ho quasi mangiato. Ho quasi mangiato. Ho quasi mangiato. Quasi. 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 It is nearly complete. È quasi completo. È quasi completo. È quasi completo. Quite. Abbastanza. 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 It is quite interesting. È abbastanza interessante. È abbastanza interessante. È abbastanza interessante. Hardly. Difficilmente. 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 You hardly spoke. Hai appena parlato. Hai appena parlato. Hai appena parlato. Completely. Completamente. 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 I completely forgot. Mi sono completamente dimenticato. Mi sono completamente dimenticato. Mi sono completamente dimenticato. Extremely. Estremamente. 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 It is extremely difficult. È estremamente difficile. È estremamente difficile. È estremamente difficile. È estremamente difficile. Estremamente. Estremamente. �